Santiago protettivo con la sorella Luna. Se la bacia e se la coccola, appena si allontana lei piange. Finalmente abbiamo tolto la parrucca, finalmente abbiamo tolto la parrucca, è la prima volta della sua vita che la taglia il cuore in piedi, ma è vero, no due volte, no una volta che la taglia il cuore in piedi, è solo la mano. Santiago sei bellissimo con i capelli tagliati, ti stanno veramente bene. Grazie.